ciò che sei la tua immagine è sfuggevole e si mostra ardita e felice ora sembra un re possente al comando giusto e generoso battagliero e coraggioso ora sembra una ninfea emersa dalle acque con morbidi movimenti come una dea in dolcezza e bellezza la tua parte femminile è evidente nel tuo carattere nel tuo animo sembra sommergere il tuo maschile natura fresca e spumeggiante che ama conquistare e possedere il tuo fascino è mistero la tua arte le possiede tutte manifesti le due nature positiva e negativa e sei parte di esse naturalmente mostri ciò che sei colma di sentimento con estrema naturalezza e dimestichezza a volte la tua semplicità solo così pare è spontanea e vivace perché conosci l'arte di incantare e affascinare l'altro il tuo essere pare non conosca finzioni ed appaia sempre ciò che sei